Il senatore Zimbaro Il senatore Zimbaro, ricordati che hai i tuoi figli Il ponte sarebbe stata la ricchezza per tutti voi La ricchezza di chi? Non avrete capito l'importanza di questa grande opera La ricchezza per tutti Ti odio, appena si sposiamo non si vuole più vero Lei è arrogante e presuntoso Le farò vedere la differenza tra lei e me Quello ha paura di se stesso Un colpo per sbaglio ci battiamo E che stupo è? Uno che avrebbe sparato più in alto Ma qualcuno lo vede che la merce migliore è quella a me Per il momento ci va a lei Si porti tutti gli agenti che vuole Scatenerò l'inferno per farla trasferire Ma che cazzo facete che hanno lavorato? Che cazzo avete lavorato? Dovete continuare pure sempre sparati in conno La tua bravata vi farà piangere lacrime amare Ascoltatemi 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 Marahalemande!